Non devi entrare, sto registrando MA MAZZO Ragazzi se vi prendo che pianto due sberra a tutti e due che vi faccio cambiare il sesso GUARDE MA MAZZO No devo spaccare qualcosa SPACARE QUALCOSA CAL CULLO Ciao a tutti ragazzi, sono Reset e oggi signori Siamo tornati Cargono mai sul mio canale Crono video di Fortnite Giustamente Vi verrebbe da dire C'ho il cappellino di Rainbow Però Come sempre mi raccomando Supportate il vostro redd con un bel pollicione in su Ci siamo Si entra in game Ormai io c'ho il no skin perenne Ma vi chiedetevi il motivo Mi dà più sicurezza di trovare contro i nabbi Ma che ci fregano, possono metterci anche i ninja t-few Tutti nella stessa lobby che ZIO EZ Gli sgonfia come le bombe dalle otta Tanto qua ho già tratto C'è un tipo E allora io c'ho il pompa Cosa? Quanto Quanto gli ho tolto No raga Per favore Basta con l'incubo dei pompa Cos'era? 6, 7? Oh mio mio non mi capito Non ho capito Tutto troppo veloce Non gli ho tolto nulla Cioè Bravo bravo Jumpa Jumpa sulla minichia Partenza devastante raga E quanta gente è scesa l'Ande Ho capito che era la prima città ma Mamma mia c'è il mondo intero No allora i shieldini li prendiamo Gli ci danno una slurpe E' di fare un attimo del materiale Per poter almeno Fare un paio di muri Anzi ho cambiato idea Ho cambiato idea Perché raga se C'è un sacco di gente E se li becco io Possiamo fare davvero Un bel po' di kill Devo semplicemente capire Perché Eccola Che botti si tirano Uno è morto Dov'è? E' qua? Ok grazie zio Grazie Qua ci sta il famoso Detto tra i due litiganti Il terzo gode Mamma mia E l'ha presa proprio in quel posto Hanno sparato Dove? Davanti Sì C'ho una cassa anche sotto Però Pulito pulito Che belle quelle kill qua così Easy easy Aia Aia Che ha sparato? Da dove? Non capisco Sinceramente Facciamo così va Mettiamo un muro Qua c'è uno scar Bellissimo C'è un altro rampino Scilini non ce ne sono Non ho capito Dove cavolo Mi ha sparato quest'altro Raga Devo essere sincero Tua sorella Bellissima Ah ti pusci C'è un rampino Modità spiderman Dov'è Ok bella Mamma mia Mi è stato troppo Quando faccio sta roba Con il rampino Si è qualcuno che spara Ma dov'è Vieni fuori frate mo Dai dai non ti faccio niente C'ho semplicemente Cinque kill Può venire solo Una gran partita Ma Non lo vedo Il dubbio Io c'ho la cassa Amici come prima La cosa ideale Sarebbe trovare anche uno scudone Perché Mi presenta tua madre Ti faccio tornare Da dove sei uscito Proprio dentro Dentro a quella voragine lì Esatto Proprio in quella diga Brutto schifoso Mi hai sparato 800 volte Non mi hai preso una volta Chirurgico oggi Siamo già se kill Ne mancano ancora 30 Mamma mia Siamo in un bordello Ma dove è andato Che era qua Il ci spugno non c'è Io ci sparo Perché Dopo tutte le volte Che vanno seccati Quei modi qua Rega Signori L'ho perso Completamente di vista Non è che poi Si è andato troppo lontano Aia Eccolo qui Può vado a finirmi Ma è un altro O era lui Questo qua è un put Ce n'è un altro Eh si Vedi che ce n'è un altro Ho sentito che mi ha già Ampato questo Io sono sempre in mezzo Sta storia deve finire Sta storia che sono sempre in mezzo Ragazzi se vi prendo Vi pianto due sberlato Due due che vi faccio cambiare il sesso Ve lo giuro eh Ve lo giuro su quello che volete Non sto capendo niente Dov'è il tipo? Oh te li hai sentito eh Le botti poi le hai prese Pusciami Pusciami Si si usa il pompa vai No Aia mi sono fatto malissimo anch'io Orco cane Come vado a non ucciderlo? Si era tirato uno shieldino Il maledetto Ok si stanno sparando tra di loro Mamma mia Io mi tiro il medikit Che danno me lo sono procurato Praticamente Da solo L'ho ucciso Vieni qua vieni qua Ti pianto una rastrellata in faccia Guarda che diventi Sicuramente più bello di quello che c'è adesso Questo è one shot Si va a buildano come Vieni qua vieni qua vieni qua Vieni qua Contro che pensi di essere eh Oh un altro Mi ha arrivato spiderman Dei poveri però Perché all'originale sono Sono io No ragazzi ma che partita è oh Ma io scappo Ciao raga Via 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 Oh cazzo No no Che che jumpa No ma non è normale sta cosa Ma quanta gente c'è Ma c'è la lobby a lande oggi Eh sono sempre in due eh Ragazzi vi saluto È stato un piacere Deleccatemi sto gran sottopalla Che c'ho maledetti È morto uno Non ci sto capendo veramente nulla eh Te lo giuro Ok grazie Si l'altro Io non sento niente L'altro dovrebbe essere morto Ci sono scanati tra di loro Che bordello Che non ci capisco nulla 8 kill Mamma che partita Dai che qua andiamo in doppia cifra easy raga Ne mancano ancora tanti Vai prendiamo le meline Torniamo full vita se riusciamo Bella lì Che casino C'era troppa gente qua Mi sono perso Perché non trovo più nessuno Guarda che l'ho guffato Ho detto possiamo andare in doppia cifra Che non ho più visto nessuno Che guffo che sono Qua intanto c'è il castello di Harry Potter Vieni vieni frate Ok l'ho aiutato un botto E per questo io ti pusho E' incredibile E' incredibile che non è morto Guarda che se Guarda che ha messo pure il fallo Guarda che schifo Guarda che schifo Zio carburante vieni qua Tu non il fallo te l'ho spaccato Godo Godo come tua madre Quando Dio ti spacco di botta Sì ti decco Vintino Vintinove Vintinove Oddio razzo Questo qua vuole gli insulti Vuole Allora se mi ammazzo con il razzo No spacco il joystick Lo spacco Spacco il joystick e poi lui Io non capisco Zio guarda che se ti prendo Se ti prendo te lo stringo talmente tanto Che ti diventa un filetto Uno stuzzicadente No le gran non me lo fotti Oh no Sei bello come il cartellino rosso su Cristiano Ronaldo Imbarazzante Mamma mia raga Uff Mi sto sfogando C'ho una rabbia dentro Dentro Che partita Le partite qua sono bellissime Ma ti mettono una pressa Cerco anche di fare un po' di materiale Perché Questo l'ho visto La domanda Ma da dove cavolo sei uscito Mi chiamavano L'amico di Bin Laden Con il lanciarazzi Vieni qua Non so quanto li ho tolto Ma l'ho aiutato Con lo scatto Guarda zio Probabilmente Bocelli aveva più senso Dell'orientamento di te Vedi un po' Lui non poteva vedere neanche un po' Però Però almeno Perché guarda Io gli sparava dentro Guardava Per l'altra parte Fuori di testa Mi doppia cifra raga 10 kill eh Partitone sta venendo fuori Teniamo duro Mi spaventa un sacco Oddio mio Ma come mi ha smirato questo Ma come mi ha smirato questo Va bene Va bene Ci ammazza di botte Ci ammazza di botte anche a te Vedrai che Però ragazzi Però ragazzi Vedete che è sotto Ma questo Ma questo A chi sparava Ma che cavolo Sparava Il potere Del no skin Fidatevi Tizio Eze Il potere Del no skin Funziona sempre raga Mamma mia 11 kill Beh Che partitore Fa un culo Push anche lui Via Scatenato Ci avrei rimasto in tre Mi prendo le ground qua Tosto No mi sono incastrato Dove sta che non lo sento più Ok E' sotto eh Oh my god Oh my god Oh my god Sto pischello E' scatenatissimo sto pischello Vieni qua Ma dove è andato il razzo Ma addio E' buona l'isteria Fammi vedere Ok codice fiscale De dove sei uscito BRZ C'aveva tre kill C'aveva No impazzisco Guarda contro che ho perso Guarda contro che ho perso Classica frase che diciamo a tutti raga Questo succede Quando tu uccide un nabbo Diciamo Guarda contro che sono Chi sono morto No no Non può vincere Dimmi te se posso aver perso Contro uno del genere Guarda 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 Sarà che dov'è Sarà che a che gioco sta giocando No Guarda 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 Devo spaccare qualcosa Devo spaccare qualcosa C'è un culo Guarda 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 Guarda